Quelli che vedete sono solo alcuni dei commenti sessisti e violenti in alcuni casi che ho ricevuto in questi giorni nei social. Ha scelto di condividere e rendere pubblici gli insulti sessisti e violenti, le minacce e perfino gli auguri di violenza sessuale ricevuti via social in questi giorni Monica Sambo, consigliera comunale e regionale e segretaria del Partito Democratico di Venezia. Un campionario desolante di frasi pesantemente ingiuriose, riferirle in televisione magari con perifrasi che limitandone la volgarità rendano l'idea del loro sconfortante retroterra culturale impossibile. Monica Sambo le ha comunque volute rendere pubbliche proprio attraverso i suoi social. Purtroppo non è la prima volta che accade e purtroppo non accade solo a me, succede a tantissime donne, soprattutto impegnate in politica. Ovviamente mi rivolgerò alle autorità competenti, ma è importante denunciare perché questo tipo di comportamenti non vanno normalizzati. Una violenza vile e inaccettabile che va condannata senza esitazioni, l'ha definita Andrea Martella, segretario regionale del Partito Democratico e candidato sindaco a Venezia. Un tentativo vergognoso di intimidire, zittire e umiliare, ma pochi odiatori, ha concluso, non possono inquinare la discussione pubblica né scoraggiare chi fa politica con serietà e passione. Per il vice segretario del Partito Democratico veneziano Danny Carella non è possibile che nel 2026 ci sia ancora gente che davvero creda di potersi permettere di agire in questo modo restando impunito. Carella invita tutti a fare quadrato attorno a Monica Sambo e a tutte le persone che sono vittime di queste espressioni becere, come di recente accaduto anche all'assessore comunale uscente Paola Mar. Per il Partito Democratico di Venezia è ora di dire basta. La società di oggi non può permettersi di sentirsi ancora aggredita da queste frasi, si legge in un comunicato. Un comunicato che si chiude con un ultimo appunto. È bene che questi pavidi conigli, più che leoni da tastiera, sappiano che ad azione corrisponde conseguenza, anche legale.